Fermi tutti perché sono nate le pernici. Ah ragazzi, sono curiosissimo, andiamo a vedere. Vediamo, io li ho appena sentiti pigolare. Eccoli qui. Brava mamma Chioccia, brava. Adesso finché loro si asciugano andiamo a preparare il piccolo box dove metto i pulcini. E ovviamente anche la mamma. Questi sono i contenitori che utilizzo con tutte le chiocce e i pulcini. Poi mettiamo un po' di cartoncino come base. Uno strato fine di trucciolo, l'acqua per i piccoli e la mamma e un pochino di mangime. E dato che sono nati tutti e sono già belli asciutti, li ho spostati con lei. Lei se salta, salta fuori, però ritorna dentro perché i suoi pulcini restano lì. Quindi non preoccupatevi. Ovviamente io vi aggiorno qui e sulle stories dell'altro social sulla crescita. Quindi mi raccomando, seguimi qui e sulle altri miei social per natura, campagna, vita in fattoria e altri animali. Ciao!